Come ali di farfalla Meravigliose creature, un batter d'ali di farfalle appaiono ai miei occhi, splendide, trasparenti, sottili, delicate, discrete, colorate, ornate, che in tanto splendore, con sì tanta grazia, a voler dir quasi superba, mi rapiscono la mente, seguendone aggraziati volteggi, come a voler far meditare sull'orfiera bellezza che riserva di contro sì tanta tristezza per breve durata. Ali superbe che sembran volerti guidare lontano, con tinteggiante veste da apparire ornate a festa, ma, oimè, da spoggiare in un soldi, come anche avviena sentimenti profondi, palpitanti e bramosi d'amore, che pur travolgendone il cuore, sono destinati a svanire, persi avversi i destini. Trepidanti creature, come ali di farfalla, come in quelle splendide ali volte a svanir dalla notte al dì. Rosi Puzzi Rosi Puzzi